Bruna, arrivano gli sbirri! Dai, Giampiera, nascondi la bamba! Buongiorno! Salve, signor agente! Volete un caffè? Sì, dai, patente e libretto, forza! Ma cosa abbiamo fatto? Siamo dei brave ragazze! Stavate facendo dei giri sospetti! Avete qualcosa da dichiarare? Che siete due, bei, giovanotti! Volete un caffè? No, signora, favorisca i documenti, grazie! Preparo subito il caffè! Non lo voglio il caffè, voglio i documenti! Non li ho dimenticati, sono una bimba cattiva, mi lasciate andare! No! Ecco il caffè, signor agente! Non voglio il caffè! Le do anche i biscotti? Non voglio! Nei biscotti, nel caffè! Allora, che gaffè? Bevi il caffè, che se no la signora si prende! Beva, beva! Sto bevendo, signora, un attimo, mi fa bere! Buono! Mangi, mangi, sono i biscotti della nonna! Le piace il caffè della pepina? Ahahah!